La commemorazione dei defunti, il ricordo dei cari che non ci sono più, cerimonie religiose e tradizioni ad Agrigento e Favara, e sulla festa di tutti i santi dall'Albania il messaggio di Monsignor Damiano. Gli architetti accostare il ponte sullo stretto al Vajont è un fatto gravissimo e rilanciano subito la tabella di marcia per dare corso alla creazione dell'aeroporto di Agrigento e il ponte intanto approda alle Iene e ne parla Mariamico. I consiglieri DC parlano di Agrigento Capitale denunciandone i ritardi e il sindaco risponde: ma Cuffaro sa ciò che avete dichiarato? Intanto procedono i lavori per il museo di città. Plauso di una cittadina ai medici del San Giovanni di Dio: avete salvato mio padre e ci avete confortato in un momento difficile. Intanto domani conferenza stampa del commissario Zappia. Momento difficile per le squadre agrigettine, l'Acragas perde clamorosamente e il presidente Lala si scusa e brucia ancora la partita a Trapani che ha visto soccombere la Fortitudo. Un saluto dalla nostra redazione. Oggi in apertura commemoriamo i defunti, lo facciamo proprio aprendo il nostro notiziario perché comunque è un momento dai mille significati sulla vita, sulla morte e sull'amore di chi non c'è più rispetto a noi che siamo su questa terra. Sentiamo. Oggi si commemorano i defunti che ieri sono stati preceduti dalla festa di Ognissanti. Il mese di novembre si apre con il ricordo di chi non c'è più. Un momento per fedeli e non, per ricordare i cari passati ad altra dimensione con una visita al Camposanto, preghiere, fiori, lumini, messe. È ciò che si può fare per loro ed è un momento in cui i cimiteri si riempiono di fedeli e visitatori. Le tombe vengono ripulite e addobbate con fiori in quel ricordo che restituisce nuova vita agli amati cari che ci hanno lasciato. Come di consueto, oggi, con una bella giornata di sole ad Agrigento, nel riaperto sacrario del cimitero di Bonamorone, la messa solenne ha riunito fedeli, autorità civili, militari e religiose. Un momento di mestizia al quale fa da contraltare la gioia dei più piccoli che in Sicilia sono invece intenti ad esplorare anfratti e angoli nascosti nelle case per ritrovare i doni dei morti, secondo quell'antica tradizione sicula che ridona vita a quelli che qui sono semplicemente i morti e che nella notte portano dolcetti e giocattoli ai piccini. Un gesto dai mille significati sulla morte, sulla vita dopo di essa e sull'amore che da parte dei nostri defunti non è mai cessato verso di noi che viviamo questo mondo. Una commemorazione dei defunti vissuta ovunque e noi vediamo a Favara in questo servizio di Giuseppe Moscato. Anche Favara ha celebrato il 2 novembre la commemorazione dei defunti, una manifestazione ufficiale è stata predisposta dall'amministrazione comunale. In mattinata la deposizione di una corona di alloro al monumento dei caduti di tutte le guerre in piazza Cavour, quindi l'omaggio a tutti i defunti sepolti nel vecchio cimitero di Contrada Fontana degli Angeli. La manifestazione poi si è spostata nel cimitero di Piana Traversa con il corteo in presenza delle autorità civili, militari e religiose, con in testa la banda intitolata al maestro Lentini, che ha reso omaggio a diverse figure di Favara, al piccolo Stefano Pompeo, vittima innocente di mafia, al milite ignoto, al sindaco Guarino, il primo sindaco eletto a Favara nel dopoguerra e ucciso per mano mafiosa, ma anche ai tanti migranti che hanno trovato la morte nella traversata del canale di Sicilia, alcuni dei quali sono stati tumulati nel cimitero di Favara. Quindi la celebrazione è eucaristica. Ma sentiamo il sindaco di Favara Antonio Palumbo e don Marco Damanti, parroco della chiesa Santi Apostoli Pietro e Paolo.
È un dovere in questa ricorrenza poter diciamo, dare omaggio a tutti i nostri cari defunti e alle figure in particolare. Oggi abbiamo deposto una corona al Monumento dei Caduti, siamo andati al cimitero di Fontana degli Angeli, dove l'atmosfera è sempre molto particolare e molto sentita, e adesso abbiamo finito il giro qua al cimitero di Piana Traversa, rendendo omaggio a tutte quelle figure più rappresentative, da Guarino al piccolo Stefano Pompeo, al Milite Ignoto, ai migranti. Questo è qualcosa che sentiamo e che va fatto, che è giusto fare. Ecco, noi celebriamo il 2 novembre, che si apre il mese di novembre, con la festa di tutti i santi. Entrambi le feste parlano di cielo, parlano di coloro che vivono in Dio, e noi crediamo fermamente, la nostra fede, che loro vivono in Dio, nell'eternità. E allora questo diventa l'occasione in questo mese di ripensare anche alla nostra vita umana, no? Le relazioni, come viviamo. Questo non deve essere solo il momento dove andiamo a porre un fiore, spesso lo facciamo anche tutto l'anno, ma deve essere soprattutto il momento di preghiera più intensa, ma anche di impegno, di cambiamento di vita, a volersi più bene. O dicevo prima, dopo la messa che ho celebrato qui al cimitero, dicevo vogliamoci bene in vita prima di tutto, perché quello vale molto di più, poi il resto verrà in aggiunta. Intanto ieri si è celebrata la festività di tutti i santi e dall'Albania, dove si trovava, Monsignor Damiano ha fatto pervenire questo messaggio. L'arcivescovo Monsignor Alessandro Damiano, dalla comunità cattolica di Korçë in Albania, dove si trovava in visita il giorno 1 novembre, solennità di tutti i santi, con un videomessaggio ha reso pubblica la lettera per l'indizione della visita pastorale all'Arcidiocesi di Agrigento sul tema Insieme tessitori di speranza. Monsignor Damiano inoltre ha convocato la Chiesa agrigentina per l'apertura della visita nei primi vespri della solennità di Nostro Signore Gesù Cristo, Re dell'Universo, per il giorno di sabato 25 novembre alle ore 17 presso la cattedrale di Agrigento. Insieme tessitori di speranza è il tema scelto per la visita pastorale. Vi saluto dalla parrocchia di Corcia, dove viviamo come Chiesa agrigentina la cooperazione missionaria con la Chiesa dell'Albania meridionale. Essere tessitori di speranza richiama l'artigiano che tesse il tessuto con diversi fili, ed è quello che vogliamo fare in questa visita pastorale, nelle foranie, nelle parrocchie, in tutte le espressioni della comunità ecclesiale. Vi do appuntamento per la celebrazione di apertura nei primi vespri della solennità di Cristo Re in cattedrale il 25 novembre. Vi aspetto tutti e tutte alle 17. Gli architetti di Agrigento dicono sì al ponte sullo stretto e contestano l'accostamento che qualcuno ne ha fatto con la tragedia del Vajont. Ne approfittano per rilanciare la questione aeroporto Valle dei Templi di Agrigento, chiedendo subito una tabella di marcia. Ponte sullo stretto e disastro del Vajont, l'accostamento per gli architetti di Agrigento è assolutamente infelice. Siamo allibiti, affermano in una nota. Associare il ponte sullo stretto al disastro del Vajont è un fatto gravissimo. A coloro che hanno sempre frenato lo sviluppo socio-economico della nostra terra, dicono, si uniscono i catastrofisti che richiamano tragedie senza alcun fondamento. Ma il presidente Rino Lamendola non perde occasione per rilanciare sulla necessità dell'aeroporto ad Agrigento. Confermiamo, dice, l'urgenza e indifferibilità di realizzarlo, impegnando risorse irrilevanti rispetto a quelle del ponte. Valorizzerebbe i nostri beni culturali, alimentando un rilancio socio-economico del territorio che, alla luce dei vantaggi indotti dalla designazione di Agrigento capitale della cultura 2025, sarebbero enormi. Apprezziamo
Apprezziamo, conclude, l'impegno dei nostri deputati che si sono impegnati per questo e auspichiamo che si dia pronto avvio alla necessaria tabella di marcia per la sua realizzazione, fermo restando che il ponte, l'alta velocità, i porti e il completamento della rete autostradale trasformerebbero il nostro territorio con forti ricadute positive per lavoro ed economia. Riprendiamo la vicenda del ponte sullo Stretto, le cui problematiche sono pervenute fino alla popolare trasmissione Le Iene, che si è interessata del caso, e c'era per Agrigento presente a testimoniare Mariamico con Claudio Lombardo. Vediamo. Nell'ambito del servizio trasmesso ieri dalle Iene Italia 1 dedicato al ponte sullo Stretto, se è davvero una priorità o meno, è intervenuto anche Claudio Lombardo di Mariamico denunciando come sia necessario prima del ponte la messa in sicurezza e completare le infrastrutture stradali che da anni non sono completate, come ad esempio il ponte del Caos che collega l'uscita del porto di Porto Empedocle con la strada statale Agrigento-Trapani. Altro esempio preso in considerazione da Claudio Lombardo è lo stesso viadotto Morandi, in ristrutturazione da diversi anni con un'arteria transitabile in doppio senso di marcia. Ora ti faccio vedere una cosa incredibile e paradossale. Guarda questo, doveva essere un'opera strategica per migliorare il traffico di tutta questa area per il turismo estivo e invece dagli anni 90 è rimasta così. Ma quanto manca per attaccarsi alla galleria? Meno di 50 metri. Siamo a Porto Empedocle, meta strategica per il turismo della Valle dei Templi siciliana. Quel ponte avrebbe potuto essere uno snodo importantissimo, eppure questa è la situazione da quasi 30 anni. Abbiamo poche strade, poche infrastrutture e quelle che abbiamo non vengono terminate. Insomma, i ponti si fanno, ma non si finiscono. Vediamo un altro caso, il ponte Morandi di Agrigento, gemello del più noto ponte Morandi di Genova, con gli stessi problemi. Aveva dei buchi clamorosi nei piloni ed era a rischio crollo. Ed è per questo che dopo una protesta degli abitanti il ponte è stato chiuso e sono partiti i lavori di messa in sicurezza. Tu pensa che nel 2018 sono stati stanziati più di 30 milioni di euro. Oggi, dopo 6 anni, la situazione è questa. Unica corsia a doppio senso alternato, chissà quando l'apertura definitiva. Ci si costruisce un ospedale con 30 milioni di euro. E invece siamo ancora qua. E questo è un altro esempio. È partito e si è fermato. Serve altro in Sicilia, servono le strade, servono le ferrovie. Non è una priorità il ponte di Messina. I cambiamenti climatici e il caldo inusuale di questi giorni sta mettendo a dura prova un settore produttivo che è quello dell'abbigliamento e proprio per questo Confcommercio ha deciso di scendere in campo con una nota. Una stagione, quella che sta vivendo il comparto della moda, devastante, dove si registra un calo delle vendite che sta mettendo a dura prova i negozianti di abbigliamento. Le temperature fuori stagione hanno già messo in grave crisi il settore della moda, provocando un'autentica emergenza. Le temperature quasi estive stanno facendo rinviare gli acquisti dell'abbigliamento autunnale e invernale, con un pessimo risultato delle vendite. L'allarme viene lanciato da Federmoda Confcommercio Agrigento, che evidenzia un danno difficilmente recuperabile nel corso della stagione e oggi più che mai viene chiesto l'intervento delle istituzioni. A differenza degli anni precedenti, dichiara Alfonso Valenza, presidente di Federmoda Confcommercio Agrigento, quando questo era il periodo dell'anno in cui si iniziavano a guardare le vetrine dei negozi per comprare le giacche, gli abiti autunnali, oggi il caldo in record non sta orientando gli acquisti, ma anzi vengono bloccati, con conseguenze negative per il commercio di moda al dettaglio. In un momento così complicato, senza i giusti incassi, i negozianti hanno anche l'onere di affrontare le scadenze dei pagamenti, come i mutui, le retribuzioni del personale, eventuali prestiti, le ricevute bancarie e tante altre spese.
Le spese generali sempre più elevate e gli affitti che seguono l'aumento dell'inflazione stanno delineando una situazione ingestibile per chi vede le proprie vendite ridotte al lumicino. Federmoda di Confcommercio Agrigento ritiene pertanto necessario fornire un supporto al settore anche attraverso un accordo di filiera con i fornitori per prorogare le scadenze dei pagamenti autunnali. Inoltre è necessario un forte intervento delle istituzioni governative volto a favorire il calo dei costi di locazione. Il comparto è in agonia con il rischio palese della chiusura definitiva di molte attività. Fino ad oggi i commercianti hanno cercato di contenere i rincari dei listini riducendo i propri ricavi per rendere i costi più accettabili dai clienti, ma oggi questo purtroppo non è più possibile. Si auspica necessariamente una riduzione delle imposte a partire dalla riduzione dell'IVA. In questo complicato periodo il settore dell'abbigliamento sconta anche il generale rialzo dei prezzi. La nostra più grande preoccupazione è sempre stata quella di doversi svegliare un giorno dovendo applicare prezzi alla vendita. Non saranno accettati dai consumatori perché troppo alti e questo giorno praticamente è arrivato, afferma la Confcommercio di Agrigento. I consiglieri comunali di Agrigento della Democrazia Cristiana nei giorni scorsi erano stati molto polemici sulla storia di Agrigento capitale della cultura, avevano detto qualcosa che suonava come molto pesante, si sta sfiorando il ridicolo. E il sindaco di Agrigento ha pensato di rispondere. La sintesi di questa sua risposta è: ma Cuffaro sa della vostra presa di posizione? Vediamo. In merito alla nota stampa fatta dalla segreteria provinciale della Democrazia Cristiana qualche giorno fa, ove si evidenziavano le criticità di Agrigento capitale della cultura 2025, oltre alla perdita di credibilità verso gli osservatori nazionali, si sta sfiorando il ridicolo. Questo un passo proprio del comunicato stampa. Interviene oggi il sindaco Miccichè che con molto stupore afferma: Totò Cuffaro è a conoscenza del comunicato stampa della segreteria provinciale. A proposito di esso, diramato il 31 ottobre dalla segreteria provinciale, giorno 7 ottobre scorso ho partecipato a Ribera, invitato dal segretario nazionale della DC Totò Cuffaro, nell'ambito della festa dell'amicizia, a una tavola rotonda nella quale si è parlato di turismo, di cultura e quindi di Agrigento capitale italiana della cultura 2025. Sono stato accolto benissimo, complimenti, congratulazioni, disponibilità da parte di Totò Cuffaro e dei deputati presenti, un incontro proficuo e cordiale che si è concluso con l'intesa di rivedersi molto presto per lavorare insieme alla realizzazione del progetto. Come mai ieri, a distanza di poche settimane, senza nessun motivo reale, la segreteria provinciale della DC attacca il mio operato? Io in vita mia ho sempre costruito, realizzato, ragionato e ho sempre cercato conclusioni e soluzioni condivise. Non capisco il senso e il fine di questo comunicato. Non condivido il gioco a rompere da parte della Democrazia Cristiana, un partito in maggioranza alla Regione, con gli altri che sostengono la mia amministrazione. Non comprendo queste dinamiche politiche. È a conoscenza, continua il primo cittadino Miccichè, il segretario nazionale del comunicato stampa? Io dico di no. Concludo ricordando a me stesso, continua Miccichè, e a tutti che il 31 marzo scorso Agrigento ha raggiunto un risultato straordinario, unico, meraviglioso, quindi sfruttiamolo, cerchiamo di remare tutti dalla stessa parte, nel primario interesse di Agrigento, cerchiamo insieme di non perdere questa amministrazione. Le amministrazioni, conclude il sindaco, passano, Agrigento è eterna, lasciatela fuori dalle beghe politiche. E intanto ad Agrigento si lavora per il Museo di Città, la cui realizzazione è stata avviata e verrà ospitato presso il Collegio dei Filippini, e sarebbe già a buon punto. Di questo ha dato comunicazione il sindaco Miccichè, che ha fatto un sopralluogo sul posto unitamente al professore
Carrada. Carrada, ricordiamo, è stato anche uno degli autori di Super Quark, la fortunata trasmissione di Piero Angela. Ci troviamo all'ex Collegio dei Filippini. Questa è un'altra opera in fase di completamento perché ci avviamo ad Agrigento 2025. Siamo al terzo piano, dove qui verrà realizzato il museo di città, e proprio accanto a me c'è il dottore Giovanni Carrada, indicato dal FAI come consulente proprio per seguire i lavori di questo museo. Per me è un grande piacere, un onore e anche una responsabilità essere qui per raccontare questa città antichissima a visitatori che vengono qui da tutta Italia, da tutto il mondo, e valorizzare soprattutto questa esperienza storica lunghissima, straordinaria, che si è stratificata nelle strade, nei palazzi, nei vicoli del centro storico di Agrigento. Sarà un lavoro entusiasmante, sono sicuro, e spero che arriverà presto a un'apertura, perché la città se lo merita. La buona sanità, quella dei sanitari che a San Giovanni di Dio si adoperano ogni giorno per salvare vite, lenire sofferenze e somministrare cure, sono stati oggetto di una lettera di plauso che una cittadina ha voluto rendere pubblica. La buona sanità, quella dei nostri medici e paramedici che si spendono in maniera assolutamente indefessa per dare sollievo, salvare vite e curare i pazienti, coloro che sono in prima linea sempre sostenendo turni, orari e responsabilità impossibili e che sono utilizzati da un apparato politico e burocratico che ne mette a dura prova resistenza e pazienza. Ecco, sono loro i destinatari di una nota che una cittadina ha voluto scrivere. È una lettera da destinare a quanti presso il San Giovanni di Dio si sono adoperati per salvare la vita, rassicurare, confortare, somministrare cure, compassione, affetto e competenza ad un parente ricoverato. Se la gratitudine, dice, è la timida ricchezza di chi non possiede nulla, noi vogliamo dire grazie di cuore a tutti coloro che si sono presi cura del nostro congiunto. Parole che dovrebbero fare riflettere politica e burocrazia, che invece demoliscono il castello di fiducia e professionalità che i sanitari giorno dopo giorno edificano con amore e pazienza. Sempre tema di sanità, per domani è stata indetta dall'ASPO una conferenza stampa sul tema stato di salute della sanità agrigentina, interventi in atto e prospettive. Ne parlerà il commissario Zappia, mentre l'OPI, l'Ordine delle Professioni Infermieristiche, comunica che riguardo alla vicenda delle fughe di medici dall'ospedale di Agrigento proporrà un incontro al prefetto Romano proprio per affrontare questa problematica. E adesso parliamo di migrazioni. Sono stati circa 400 i migranti giunti ieri a Lampedusa a bordo di un peschereccio. L'imbarcazione è stata bloccata dalla Guardia Costiera, che l'ha scortata fino al porto di Lampedusa. Come da prassi, i migranti sono stati identificati, rifocillati, sottoposti a controllo delle condizioni di salute. Nelle prossime ore verranno trasferiti per la destinazione che sarà loro assegnata. Adesso qualche breve di cronaca. L'ipotesi di reato è estorsione e rapina che avrebbe perpetrato ai danni della mamma per estorcerle soldi finalizzati all'acquisto di droga. Per questo i carabinieri hanno arrestato un uomo di 46 anni di Licata e il GIP ne ha disposto l'assegnazione ad una comunità terapeutica. Ancora a Licata, la situazione emergenziale della criminalità, che è stata tra l'altro nei giorni scorsi oggetto di un comitato per l'ordine e la sicurezza pubblica, ha registrato un nuovo episodio che grazie al pronto intervento delle forze dell'ordine è stato probabilmente bloccato in tempo. 4 adolescenti sono stati fermati nei pressi di Piazza Progresso e denunciati in stato di libertà per porto abusivo di oggetti, atti
atti ad offendere. Recavano con loro in mano mazze di baseball e spranghe di ferro. Non si sa ancora cosa ne volessero fare. Intanto, notizia dell'ultima ora, si è dimessa l'assessore ai servizi sociali del comune di Aragona, Maria Licata, ad un anno dalla sua nomina. La Maria Licata ha affidato ad una nota le sue dimissioni, ringraziando il sindaco per la fiducia accordatale e per la possibilità che ha dato di fare questa esperienza. Purtroppo non sono i bambini ad essere un problema, ma i contratti precari, perché a volte le giovani donne si ritrovano a dover scegliere tra la propria carriera e quindi il proprio lavoro, molto spesso anche precario, e la voglia di formare una famiglia. Quindi si fanno figli sempre più grandi, si fanno figli quando si ha un contratto stabile che spesso e volentieri anche non arriva, e la donna è costretta a dover decidere tra appunto famiglia e carriera. Non vogliamo che questo avvenga più. Perché è necessario questo intervento che invocate di fronte a una politica che a quanto pare non ha la consapevolezza adeguata dal suo punto di vista rispetto al tema che c'è? Purtroppo abbiamo visto che questo governo non ha questa consapevolezza, tant'è vero che ha aumentato anche l'IVA sui beni di prima necessità per i piccoli come pannolini e le pappe e il latte. Però noi battagliamo perché è proprio un diritto che ogni donna dovrebbe avere, quello appunto di non dover scegliere, ma di potersi realizzare sotto tutti i punti di vista, sia nella sfera familiare che nella sfera della carriera. E soprattutto con questa proposta di legge noi non facciamo altro che nel periodo di maternità sospendere praticamente il contratto a tempo determinato, che riprenderà una volta finito il periodo di maternità, così anche da non gravare sulle imprese, e anzi lo Stato agevolerà le imprese che investiranno nell'assunzione di giovani madri, perché avranno uno sgravio del 50% dei contributi. Purtroppo questo è un dato di fatto e non è soltanto nel mezzogiorno d'Italia, ma succede in tutta Italia. Basta guardare i dati di alcune agenzie che si occupano proprio delle difficoltà di tutti gli italiani a trovare lavoro e soprattutto a mantenerselo. Il 9% di questi dati dicono che le donne non riescono a mantenersi il lavoro, soprattutto quando affrontano la maternità. Noi abbiamo provato con Angela Raffa a intervenire proprio su un contratto che è precario, cioè contratti a tempo determinato, cercando di aiutare il più possibile a non far uscire prima queste donne che hanno la maternità, ma permettendo agli imprenditori senza costi aggiuntivi di mantenere non solo il posto, ma di prorogare a queste donne il tempo utile che si prendono per assistere i loro figli appena nati. E adesso ci fermiamo perché c'è la pubblicità e noi torniamo tra poco. Lo sport. Il presidente dell'Akragas, Roberta Lala, si scusa con i tifosi della squadra. Dice un risultato disastroso all'Ocri che nessuno si aspettava. Vediamo. Mai sconfitta è stata così pesante per i colori biancazzurri dell'Akragas e contro un avversario, il Locri, che sino a quel momento era andato in rete appena 6 volte nelle precedenti 10 gare di campionato. In poche parole, una disfatta in tutti i sensi, ma digerita anche dai tifosi biancazzurri, oltre che dalla società di cui parleremo dopo, che stanno sfogando la propria ira sul web. Nell'occhio ciclone calciatore lo stesso allenatore, un'atmosfera davvero molto pesante ed in previsione del prossimo impegno casalingo contro la San Cataldese. Una gara combattuta, quella di Locri, nervosa e ricca di falle, dove gli scontri si facevano sempre più duri e frequenti, tanto da costringere l'arbitro al 20° del primo tempo ad estrarre il rosso diretto nei confronti di Vincenzo Aquino e dell'ultimo arrivato, l'attaccante Leuca. 10 uomini per parte, le due squadre hanno continuato ad affrontarsi senza alcun timore reverenziale, arrivando sino alla fine del tempo sul nulla di fatto. Sin qui tutto bene. Al ritorno in campo, invece, il Locri sembra avere una marcia in più.
imprimendo maggiore agonismo, mentre l'Akragas soffre parecchio ad arginare le folate offensive degli avversari. Il gol del vantaggio calabro non tarda molto ad arrivare e lo ottiene con Marsico a conclusione di un'azione veloce. Lo svantaggio mette in crisi la compagine dei Templi, che incassa il bis al 54esimo con Bova, come si vede dalle immagini, che è stato molto abile a trovare il corridoio giusto per infilare il portiere sorrentino. Sul 2-0 l'Akragas dà l'impressione di essere in balia dell'avversario. Corre il 60esimo, ecco un altro episodio negativo. Jama, in uno scontro con l'avversario, si fa male e cade a terra. Anziché fermare il gioco, gli avversari continuano la propria azione, con Diakité che serve il liberissimo Marsico, il quale segna la sua doppietta personale. Si scatena l'ira di Marrale per vibrate proteste, il quale viene prontamente espulso, seguito a ruoto dal tecnico Marco Coppa. Oramai la partita ha ben poco da dire, anche perché in inferiorità numerica e con qualche altro giocatore a mezzo servizio non ha più la forza di reagire. Il Locri gioca di rimessa, ma la traversa grazia ancora il guardiapale biancazzurro sorrentino. Adesso non resta altro che calmare gli animi e abbassare i toni. La dirigenza sicuramente si farà sentire, anche perché domenica prossima arriva lo scontro al Seneto con la San Cataldese. Ma vediamo i risvolti di questo brutto mercoledì, festa di tutti i santi. Il presidente dell'Akragas, Roberta Lala, alla luce della sconfitta di mercoledì pomeriggio sul campo di Locri, tiene innanzitutto a scusarsi con la tifoseria per il risultato disastroso dell'Akragas e poi aggiunge: nessuno si aspettava questa debacle e nessun tifoso biancazzurro che ama la squadra meritava questa sconfitta che ha i contorni di una umiliazione. Io e i miei più stretti collaboratori stiamo cercando di capire i reali motivi di queste prestazioni altalenanti. Vogliamo vederci chiaro. Ci sono momenti che la squadra esprime determinazione, grinta, agonismo, come mostrato contro il Trapani nella Varbonese, per poi avere inspiegabilmente fluttuazione negativa, come anche oggi contro il Locri, dove è mancato tutto: agonismo, cattiveria e mentalità. È mancata la determinazione di voler vincere la partita, di voler portare a casa punti importanti per la salvezza, e questo non va bene. Valuteremo, aggiunge ancora la presidente Lala, il da farsi. Ribadisco il fatto che la società sta cercando di capire questo tipo di cambiamenti repentini da una partita all'altra, che non vanno assolutamente bene. Stiamo riflettendo per conoscerne le cause e prendere i necessari provvedimenti, gli aggiustamenti idonei per il bene dell'Akragas. Infine ricordo a tutti che il nostro obiettivo è quello di centrare la salvezza il prima possibile e stazionare al centro classifica. Conclude ancora la presidente Lala. È tutto pronto per il calcio d'inizio di Locri Akragas, calcio d'inizio affidato all'Akragas. Partiti, siamo dentro il primo tempo della sfida salvezza Locri Akragas. Comito con le mani, ancora Comito, Catalano, Marsico, poi Diakité, la conclusione, Sorrentino in angolo, super parata del portiere dell'Akragas al settimo del primo tempo, palla gol per il Locri. Buona partenza per la formazione di Panarello, secondo angolo per la squadra di casa. Palla sul secondo palo, Diakité tutto solo, palla fuori, si salva l'Akragas. 2 espulsi, Leuca dell'Akragas e Vincenzo Aquino per reciproche scorrettezze. Tutto questo al minuto 15 del primo tempo. Siamo giunti al 20esimo, punizione per l'Akragas, Jama per Di Mauro, la conclusione, palla sul fondo. Angolo di Venosa, siamo a metà del primo tempo, ancora 0-0 tra Locri e Akragas. Recupera il pallone Trombino, poi Scandurra per Jama, la finta, manda al bar Davide Aquino, poi Trombino punta la porta avversaria, entra in aria Trombino, la conclusione, Lanziani la tiene lì. Siamo giunti al 31esimo, punizione per il Locri, attenzione. Palla in aria, allontana Rechichi, ancora Locri in proiezione offensiva, recupera il pallone l'Akragas, attenzione a Trombino, se ne va Trombino, il duello con il diretto avversario, brutto fallo su Trombino, soltanto giallo per Di Venosa.
Siamo in pieno recupero, 46 sul cronometro, punizione per il Locri, attenzione, parte Diakate, la conclusione, palla alta sopra la traversa. Bova, il cambio gioco, quarto minuto della ripresa, attenzione, chance importante per il Locri, ha segnato la formazione di casa con il numero 20 Marsico. 1-0. Rechichi, Baio, Di Mauro, manovra l'Akragas, Jama prova a reagire la squadra akragantina, Di Mauro fino in fondo, Di Mauro, zona tiro, Di Mauro con il sinistro, non va. Rechichi con la testa. Attenzione ancora al Locri, fino in fondo la conclusione, sono 2-0 per il Locri, ha segnato con la maglia numero 30 Bova. Si è fatta trovare ancora impreparata la difesa akragantina. Di Mauro, pallone per Trombino, arriva Mannina, la conclusione, la parata di Lanziani al 13° della ripresa, Akragas è vicina al gol. Marrale, Mannina, Marrale in zona tiro, Marrale carica il destro, Murato, ma arriva Mannina. Marrale, Jama, buona reazione dell'Akragas, adesso Baio, 15° della ripresa, Jama, azione prolungata, insistita dell'Akragas, si è fatto male Jama, non butta via il pallone il Locri, si è fatto male Jama, il Locri continua a giocare, incredibile. E sono 3, ha segnato il Locri il 3-0 con Jama che si è fatto male. Baio, il cambio gioco, attenzione, Rechichi con la testa, Lanziani è attento, espulso Marrale per doppio giallo, l'Akragas in 9 uomini. 33° della ripresa, punizione per il Locri, la conclusione, traversa, colpita da Comito. Ci prova il Locri, la conclusione, palla fuori di un niente. È il gol del Locri, il 4-0, firmato Pappalardo al 38°. Trombino punta la porta avversaria, Trombino contro 4 avversari, Trombino, la conclusione, la parata del portiere del Locri. È stato un mercoledì tutto da dimenticare per le agrigentine Akragas e Canicattì, con la prima che ha ceduto pesantemente al Locri con il risultato di 4-0, mentre il Canicattì in casa si arrende per 2-3 contro un arrembante Real Casalnuovo. Malgrado tutto, la classifica per entrambe non ha subito grossi contraccolpi, ma guai a commettere ulteriore errore di percorso in quanto la bassa graduatoria non è poi molto lontana. Prodezza esterna l'ennesima del Trapani che passa anche a Reggio Calabria per 0-2 e della Vibonese che stenta ma passa a San Cataldo per 2-3. E chi sfiora l'impresa è invece il Licata che sul campo del Siracusa poteva fare punti importanti dopo una gara gagliarda e ben giocata. Ma vediamo un po' quali sono stati i risultati di questa 11ª giornata di Serie D Girone I. Canicattì e Real Castelnuovo 2-3. Lamezia Sant'Agata 4-1, Locri Akragas 4-0, Reggio Calabria Trapani 0-2, San Cataldese Vibonese 2-3, Igea Castrovilleri 0-0, Siracusa Licata 3-2, Acireale Ragusa 0-0, mentre questo pomeriggio si giocherà San Luca Gioiese. Ha riposato il Portici. Lo dicevamo nei titoli, non è un buon momento per lo sport agrigentino, anche per la Fortitudo che ha perso a Trapani e con il morale a terra si prepara ad affrontare domenica in casa una fortissima squadra, il Cantù. Il Trapani travolge la Fortitudo Agrigento e conquista il derby siciliano. Al Palasciarche non c'è stata mai partita con gli uomini del coach Pilot già sotto di 18 punti alla pausa, un divario che crescerà anche negli altri quarti fino a trasformarsi in una vera e propria disfatta con il risultato definitivo di 105 per il Trapani contro 72 per la Fortitudo.
Agrigento, il cui inizio del campionato è stato particolarmente difficile, dovrà trovare ora delle soluzioni e delle forze nuove per invertire la rotta. Domenica al Pala Moncada arriva la corazzata Cantù, forse il peggiore avversario da affrontare in questo momento. Sì, il parere sulla partita è abbastanza, molto onesto. Quando una squadra vince con uno scarto del genere bisogna fargli i complimenti, non ci si può girare intorno. Oggi si è vista una differenza abbastanza netta fra le due squadre. Trapani ha giocato per mangiarci vivi dal primo possesso. Quello che noi non abbiamo fatto è farci trovare pronti a questo tipo di aggressività che ci aspettavamo, su cui avevamo lavorato, però evidentemente non eravamo pronti abbastanza. Allo stesso modo faccio un'analisi un po' più larga. Questa è la prima sconfitta di tanti punti che subiamo in questo campionato e sicuramente mi dà degli spunti su cui dover lavorare, perché a questa squadra fino ad oggi non è mai mancato l'atteggiamento e la voglia di buttarsi, la voglia di non fare brutta figura e la voglia di dimostrare che fino all'ultimo possesso, fino all'ultima possibile palla dubbia, c'era sempre la possibilità che la vincessimo noi. Oggi questo non è successo, penso sia stato evidente nel corso della partita con palle strappate dalle mani, gente che ci girava vicino a spalle a canestro e ci schiacciava in testa, 1 contro 1 presi in tutti i modi. Questo non può andare bene. Poi, con estrema onestà, questa è la partita che decide il nostro campionato? No, non lo è. Però quello che ho detto ai ragazzi adesso, di cui dobbiamo essere perfettamente consapevoli, è che quando si incontra un avversario forte bisogna uscire dal campo perdendo di 30, però sapendo che abbiamo dato tutto, e oggi noi usciamo dal campo perdendo di 30 sapendo che non abbiamo dato tutto. Quindi ognuno di noi si prenderà delle responsabilità, anche perché domenica abbiamo Cantù, quindi di certo non un'altra partita morbida, e quello che si è visto oggi non si può ripetere. Franco Camarasana, Gazzetta. Il divario è chiaramente sotto l'aspetto qualitativo è notevole. Io sinceramente non mi aspettavo nel terzo quarto che voi mollavate, perché mi sembra che la squadra proprio già sin dal terzo quarto ha mollato anche psicologicamente come concentrazione. Sì, abbiamo parlato dentro lo spogliatoio dicendo delle cose abbastanza semplici che si ricollegano al discorso di prima e che secondo me in una partita del genere non dovrebbero neanche essere ripetute, ovvero quello che non possiamo accettare che un avversario ci strappi la palla dalle mani o ci schiacci in testa poi girandosi e dicendo perché è successo. È successo perché mancava energia. Poi, come giustamente ha detto lei, il divario qualitativo, sicuramente anche atletico, è stato evidente oggi. Permettetemi una cosa, fino a oggi, e continuerò a farlo perché io sono fatto così come persona prima che come allenatore, non ho mai dato colpe a questi ragazzi e di certo non lo farò oggi, perché devo tener conto di tante cose. Devo tener conto comunque che ragazzi come Chiarastella, come Ambrosin fino ad oggi hanno fatto gli straordinari, ci hanno provato a trascinare in tutte queste partite e quindi il beneficio del dubbio di un pochino di stanchezza devo prenderlo. Detto questo, sono i primi a essere consapevoli, perché sono dei ragazzi veri, che quello che abbiamo fatto non è andato bene e sicuramente il calo del terzo quarto mi ha fatto chiamare 2 time out nel giro di 5 minuti, è stato proprio l'inizio della fine. Coach, roster nuovo, pure ci sta anche un po' di esperienza che deve maturare questa squadra, step dopo step, dove sono i margini di crescita, se ci sono, e come si riprende dopo una batosta del genere. E infine ti chiedo, gli americani sono un po' mancati, stasera ti aspettavi di più, Coil forse a metà servizio? Grazie. Sì, il fatto che Coil sia a metà servizio penso sia abbastanza evidente a tutti, cioè la miglior partita che lui ha giocato è stata proprio quella contro Trapani nella Supercoppa ed è abbastanza ancora l'ombra di quel giocatore, però è normale, è fermo da un mese, è la seconda partita. Contro un avversario del genere è anche un po' complicato parlare di step,
Noi abbiamo affrontato settimana scorsa, 3 giorni fa, una partita che dovevamo vincere a tutti i costi, contro una squadra fastidiosa, l'abbiamo vinta con difficoltà e io lì ho visto degli step, sicuramente. Oggi avevamo lavorato in questi 2 giorni e avevo visto i ragazzi anche molto focalizzati su questa partita. Ci sono 1000 fattori, sicuramente quando incontri un avversario così forte, con le motivazioni così alte come aveva Trapani oggi nel derby davanti al suo pubblico, se non sei impeccabile, rischi di arrivare a una brutta figura come è stata oggi. Però come si riparte? Io l'ho già detto, a qualcuno fa sorridere, sembra fonte di sarcasmo, ma oltre che tornare in palestra e lavorare non si può fare altro in questo sport. Cioè, bisogna parlarsi, bisogna recuperare energie perché giochiamo fra 2 giorni, tra l'altro a mezzogiorno, quindi non c'è neanche così tanto tempo per recuperare. Non si può fare nient'altro perché tanto in questo sport, in questo campionato, gli alibi non devono esistere. Secondo me ci sono dei dati di fatto che è giusto tener conto. Si torna in palestra e si lavora, sapendo che ci saranno partite tostissime come questa, probabilmente domenica ne sarà un'altra, e poi abbiamo altre 2 partite contro Vigevano e contro Juvi Cremona che probabilmente saranno molto più importanti a livello di decisione del campionato. Detto questo, come non venivamo qui oggi per prendere 30 punti, non facciamo questa cosa con Cantù perché saremo degli stupidi e dei falsi a dire una cosa del genere. Quindi torniamo in palestra perché è l'unico modo che può esserci per cercare di risolvere questa situazione. Termina qui il nostro telegiornale, noi vi ringraziamo per averci seguito, vi diamo appuntamento a domani con la nostra informazione che tornerà puntuale come sempre alle 14. A tutti buona serata.